Serie B-Win. Tutti i colori della passione. 17° turno di Serie B-Win allo stadio Nereo Roccola, Triestina 15ª, affronta il Grosseto terzultimo. Polveri bagnate per i padroni di casa, reduci da 2-0-0 consecutivi contro Portogruaro e Sassuolo. Non sta certo meglio il Grosseto, che non vince da 8 giornate, ha fatto un solo punto nelle 7 precedenti gare giocate in trasferta. Arbitra il signor Nasca della sezione di Bari. Sono gli ospiti a partire bene, il pallone ricevuto da Greco, trova splendidamente Caridi che però manda fuori la conclusione. Cerca la risposta a Toledo, trova Narciso in due tempi e poi nella prima frazione è solo Grosseto. Alfa Cheme, bello il pallone ancora per Caridi, il sinistro ancora alto. Al minuto 27 calcio di rigore per il Grosseto, per fallo di Daiello su Caridi. È proprio Caridi ad andare alla battuta contro Viotti. Splendida la parata del portiere classe 90, secondo errore consecutivo dal dischetto per Caridi, che si fa subito perdonare però. Al minuto 32 l'azione di Soncin, il tocco al volo è proprio di Caridi, terzo gol in campionato per lui e vantaggio del Grosseto a Trieste. Ancora in avanti gli ospiti, palla di Alfa Cheme per Soncin, tiro fuori. Dall'altra parte l'ultima occasione del primo tempo è per la Triestina, palo pieno colpito da Testini. Davvero bello l'esterno sinistro dell'ex giocatore dell'Albino Leffe. Nel secondo tempo Iaconi manda dentro Antonelli e Gherardi per Toledo e Matute e si vede una Triestina davvero diversa nel secondo tempo. Ci prova Testini, la risposta di Narciso in calcio d'angolo. Ancora i padroni di casa, Della Rocca trova Gherardi, controlla bene, si porta il pallone sul destro ma trova ancora Narciso. Unica azione del Grosseto nel secondo tempo, Mora dalla corsia di sinistra trova il sinistro al volo di Greco ancora. Splendida la parata di Viotti, Testini, deviazione di Iorio, altro palo, secondo della partita per Emiliano Testini. C'è stata la deviazione, come abbiamo visto dal replay, di Iorio che aveva mandato fuori causa Narciso. Minuto 27, Gherardi, il cross per D'Ambrosio, ancora Narciso. Minuto 30, calcio d'angolo di Gherardi, questa volta non è impeccabile Narciso, però sbaglia D'Ambrosio, non riesce ad approfittare dell'errore del portiere avversario. Della Rocca, splendido l'attacco per Antonelli, palla alta, altra occasione sprecata dalla Triestina, che ci prova ancora in chiusura di partita. La palla questa volta è di D'Ambrosio, l'errore sciagurato è di Gherardi. Rivediamo, bellissimo filtrante, l'errore da due passi del centrocampista di Pontedera. Non basta l'ottimo secondo tempo della Triestina, finisce 1-0 per il Grosseto che torna al successo dopo un mese e mezzo. Decide Caridi al terzo gol in campionato. Gli uomini di Iaconi si fermano ai due pali colpiti da Testini, subendo il sorpasso in classifica da parte proprio del Grosseto.